good morning juventus oggi una cosa completamente nuova una cosa mai fatta premessa io non amo la musica rap non amo offendere le cose che non amo ma non amo la musica rap io la considero una musica che non è musica e la considero soltanto un insieme di parole messe lì che possono avere dei significati anche interessanti però io amando un certo tipo di musica tipo la classica tipo la lirica tipo il prog e rock e non amando neanche tanto la pop onestamente considero la musica rap una musica diciamo che ha colpito nei giovani ha colpito nel mondo moderno ovviamente io non sono più un ragazzino e quindi mi ascolto i miei genesis i miei pink floyd i miei merillion i miei insomma gruppi pro più bach beethoven sopenni discorrendo poi tutte le opere rigoletto trovatore bohemene discorrendo questa è la musica che mi accompagna sempre nella vita però siccome io considero la musica rap per la maggior parte della musica rap perché so ribadisco che ci possono essere delle belle anche idee delle belle trovate tipo signor tenente è stato uno dei primi uno dei primi rap del compianto faletti coppolavoro ma che questa è un rap per modo di dire comunque al di là di questo siccome non la considero una grande musica la considero una musica scadente per non dire un altro termine ho deciso di accomunare un individuo che considero scadente nel suo mestiere ovvero massimiliano allegri dedicandogli pensate un po io dedicato con i miei limiti compositivi perché non sono un rapper lo dico prima perché poi verranno tutti quanti sotto qua gli espertoni di rap a dire ma max non ci sono insomma voi dovete anche cercare anche di prendere un po con ironia questo mio video particolarissimo che faccio oggi che si è intitola appunto allegri rap e ho composto questa canzone dove non c'è la musica ovviamente ma cercherò di mantenere il ritmo io con le parole quindi adesso io in questo good morning di oggi tutto particolare vi voglio dedicare a tutti quanti voi allegriani e non allegriani l'allegri rap leggo agnelli ti ha chiamato e tu sei ritornato vittoria abbiamo sperato sconfitte abbiamo trovato la coppa dei campioni figura da coglioni la lotta allo scudetto detto ma non fatto ci sono gli allegriani sognatori di marziani ma noi siamo la juve non vincere assai grave se vince non convince se perde è assai gringe ci hai reso una cozzaglia di gente senza maglia il tifo quello vero ci credo e poi ci spero tu posso andare via con o senza polizia adesso ad ogni ora rivolgo alla signora per vincere giocare e il can deve cambiare il motto che redime e juve fino alla fine good morning juventus